Sto collassando Ma io non così tanto oggi Ma che ti apro il cancello Attenzione, siamo sotto la drogana italiana Quindi non c'è un c***o Nessuno ovviamente Nessuno Bene Ok fans, grazie al fatto che vedessimo Dragon Ball Z da bambini Così abbiamo imparato il teletrasporto Bene Siamo quasi Svizzera Perché quella è la drogana italiana Adesso poco più avanti ci sarà quella Svizzera E poi saliremo al primo passo di oggi Che è quello del Sampione Eccola lì che va Sì ma vai qua perché dopo non si può più andare Bene, dal limite generale è 50, ottimo Non c'è nessuno Ok Parca pelanda Che vento della madonna c'è su Oh c***o, guarda che bonte Parca c***o che ha paura È la madonna, cos'è? Parca c***o, non c'è paura È altissimo eh A parte che non cadrà mai questo Ora cadiamo in gizzera Oh, porca merda Oh, il vento mi ha spostato Sì È stra alto eh Hai guardato giù? Eh no, non vedo un c***o Eh no, mi sono messo in piedi e ho guardato Eh, hai visto il cielo sopra di là? Bello C'è la nebbia Bello, bello Ciao fans Siamo qui sul Furcapass Sulla strada che sta per salire al Furcapass Ok Comunque guardate là che fico Di cascate Bellissimo Con la parete rocciosa Tutta rocciosa E quindi in mezzo alla cascata Comunque la cascata là che spettacolo è Bellissima Dai vai Sulla strada che sta per salire al Furcapass Ciao